Dobbiamo ribaltarla Palla nostra, attenzione perché posso saltarne almeno uno Ok mi accentro, ci stavo per provare e mi fermo, incredibile Ci posso provare Non riesco a saltarlo per poco Palla nostra ancora La perdo Ci provo sulla barriera Attenzione, sono da solo, ci prova Inghilterra sedia l'Italia, c'è la difesa Spaziamola, spaziamola, ci prova con un tiro molto sbilenco La palla rimane lì Vediamo se riesco a saltarlo, ci riesco Attenzione Ok la difesa recupera Attenzione Vediamo a costruire qualcosa È in mezzo a 3 impossibile Non ci arrivo di testa però la palla è ancora nostra Invece non la perde, la perde La tiene Non la tempo io però Punizione, punizione Dai a tutti No Grazie a tutti.